Giovani, buongiorno e ben ritrovati sul canale di Neapolis 1926. Per prima cosa iscriviti al canale, è gratis. Signori, poteva mai essere che questo mese Osimhen non saltava una partita? Report allenamento del 15 marzo. Osimhen ha svolto lavoro personalizzato in campo per un affaticamento muscolare accusato nel finale di gara contro il Barcellona. Ciro Troise aggiunge: Osimhen è in dubbio per la gara contro l'Inter, ma c'è discreto ottimismo in casa Napoli. Domani mattina la decisione. Io a me viene da ridere, Wagyu. Sono veramente. Non so più cosa dire, Wagyu. Non so più cosa dire. Cioè, questo è tornato dalla Coppa d'Africa. È andato prima via prima per fare la Coppa d'Africa, poi è tornato un po' in sordina, un po' vabbè, poi ha fatto quei gol che doveva fare. Ora si va a infortunare, tutto questo perché? Perché si è andato a fare una Coppa d'Africa giocata malamente, perché diciamoci le cose come stanno. Se la Nigeria è andata in finale è merito soprattutto di Lookman e non di certo di Osimhen, che se non sbaglio ha fatto 1-2 gol forse nelle partite pre-Coppa d'Africa, una cosa del genere, ma non mi ricordo nemmeno. E a me viene veramente da ridere, Wagyu. Viene veramente da ridere perché questo ogni anno salta minimo 10 partite, 12 partite. La media è quella, dalle 10 alle 15 partite all'anno questo salta. Se vuoi per infortunio, Covid, infortuni muscolari, e gli si rompe il piede, gli si rompe il dito del piede, cioè è allucinante, è veramente allucinante. Ma veniamo alle cose un pochino migliori, no? Perché poi bisogna parlare anche di quelle ancora più cattive, anzi quelle cattive le diciamo subito. Il Napoli non riscatterà Traoré per 25 milioni, fonte Gazzetta dello Sport, questa è uscita questa mattina questa notizia, ragazzi. E il Napoli non riscatterà Traoré, non si sa per quale motivo, perché dice che non è un ruolo adatto per ricoprirlo come Vicenzelischi. Allora io mi domando, a cosa l'hai preso a fare Traoré? Se tu già lo reputavi che non era idoneo per quel ruolo lì, per fare il vice Zelischi, cosa l'hai preso a fare? Cioè, ragazzi, qui abbiamo dato le mani in mano a le chiavi del centrocampo in mano a Meluso e gli abbiamo detto facci il centrocampo per la prossima stagione. Hai preso Dentonker, non si sa, è vivo, è morto Dentonker, sapete qualcosa voi iscritti? No, io domando, lo sapete, io domando sempre. Fatemi sapere qui sotto nei commenti se il ragazzo è ancora vivo, perché se no dobbiamo chiamare a chi l'ha visto, perché non si è più visto, non si è più visto in campo, non si sa perché il ragazzo non gioca più, il ragazzo non gioca più, anzi l'avevamo preso come centrocampista, poi l'abbiamo adattato difensore centrale addirittura, quindi ragazzi, mamma mia, di cosa vogliamo parlare? Ma di cosa vogliamo parlare? Uh, c'è pure quest'altra notizia perché Nathan che fine ha fatto Nathan, perché ce lo stiamo domandando tutti, guardi un Nathan che fine ha fatto pure Nathan. Allora passiamo un attimo alle cose più belle, più migliori, non si dice più migliori, lo so, non vi preoccupate, non vi scandalizzate. Ti sei iscritto al canale, è gratis, a voi non vi costa nulla, per me è fondamentale l'iscrizione al canale perché più vi iscrivete più le visualizzazioni salgono, quindi grazie. Quelli che dicono ma tu guadagni con gli iscritti? No, non si guadagna con gli iscritti, ragazzi, perché sennò i canali che hanno 2 milioni di iscritti dovrebbero fare 2 milioni al mese. Secondo il vostro ragionamento non funziona così YouTube. Vabbè, tralasciando questo. Si parla del rinnovo di Kvara e finalmente si parla del rinnovo di Kvicha Kvaratskhelia. Il Napoli sta pianificando il prolungamento del contratto di Kvicha Kvaratskhelia fino al 2029. 4 milioni barra più un anno, va bene? 2029 più un anno più 1 milione di bonus, all'incirca 5 milioni fra tutto, va bene? Ed è anche giusto che vada a prendere 5 milioni, forse il giocatore più forte che abbiamo in rosa. Non me ne voglia Osimhen, ma lo sapete io. Sì, Osimhen ha fatto l'esplora l'anno scorso, ma poi quest'anno è ritornato sui suoi livelli, scusatemi. È tornato nuovamente sui suoi livelli e cosa gli dai a fare 10 milioni? Lo sappiamo che lo devi vendere e quindi gli ha offerto 10 milioni, però secondo me era più importante fare il rinnovo a Kvara e non a Osimhen. Osimhen l'hai fatto perché tanto te lo vendi. Sapete cosa mi fa ridere? È che se il prossimo anno questo non se lo compra nessuno, sul groppone c'è 10 milioni di ingaggio da dargli.
Voglio vedere De Laurentiis cosa farà. Comunque il rinnovo di Kvara è giustissimo, anzi arriva anche troppo tardi secondo me. Secondo me si doveva fare inizio anno, come vari altri giocatori. Zelinski fra tutti e altri giocatori, perché non te li puoi portare a fine anno. Sapendo che Zelinski poi andava in scadenza, cioè avevi già 2 anni prima, lo dovevi fare il contratto a Zelinski, non gliel'ha voluto fare. Questi sono i risultati. A centrocampo non è un centrocampo adatto, perché poi naturalmente vai Zelinski dice ma che chi cazzo me lo fa fare di adattarmi, di rompermi l'anima a giocare qui, che tanto l'anno prossimo vado all'Inter, no? E quindi è così, vai giù, è così. Comunque, stavamo dicendo, Osimhen infortunato. Io non ho più parole, io vedo gente che addirittura ha perso proprio la voglia, proprio la voglia, non commenta nemmeno più gli infortuni di Osimhen. L'avete fatto sulla community se ne siete stati non in tantissimi, perché tutti quanti avete detto io non è possibile che questo tutte le volte si fa male e salta le partite a Milano, e tutte le volte che rientra da una sosta dopo una prestazione in Europa questo si fa male. Questo è incredibile, questo... Io l'ho detto, questo se va a giocare in Premier League, secondo me dura pochissimo in Premier League, perché non ce la fa. A mantenere i ritmi della Premier League non ce la farà mai. Poi, buon per lui se va in Premier League e fa 30 gol, ma ne dubito, ne farà 15, massimo 20. Osimhen. Poi staremo a vedere quale squadra spenderà questi 130-140 milioni. Bisogna vedere anche quello, bisogna vedere, perché non è detto che Osimhen lo vengano a prendere dalla Premier League, quindi occhio. Occhio veramente, è il primo che dice no, non vendere Osimhen, vendi Osimhen e tieni Kvara, dammi retta. Si è parlato anche di un possibile sostituto, perché si iniziano già a fare le voci per il prossimo mercato, calciomercato, e Nicolò Scira dice il Napoli sta monitorando l'attaccante del Feyenoord Santiago Jimenez. Gli scouting del Napoli hanno già osservato più volte il messicano, e questo è forte, posso dirlo, questo è forte. Ora vi dico anche quanti gol ha fatto in campionato, penso ne abbia fatti veramente tanti Jimenez quest'anno, perché poi se non sbaglio gioca all'Europa League o la Conference, il Feyenoord, no, il Feyenoord gioca all'Europa League, giocava, perché poi è uscito Jimenez, José Maria, no, dove sei? Jimenez, Santiago Jimenez, eccolo qua, Feyenoord, carriera. Quest'anno è alla bellezza di 24 partite giocate e 21 gol, di cui 4 assist. Cartellini gialli 3. Ragazzi, è una buona media. L'anno scorso 32 giocate, 15 gol, 2 assist e 3 cartellini gialli. La media ce l'ha, Quest'anno ha 22 anni, quindi è anche giovane. Valore di mercato 48,2 milioni. Quindi non sono nemmeno tantissimi questi soldi. Poi i soldi di Osimhen vanno reinvestiti, ragazzi. Io penso che l'anno prossimo Nathan possa giocare titolare, perché questo periodo di adattamento, ma io non riesco a concepire questa cosa. Il periodo di adattamento, se non lo fai giocare, come glielo fai fare questo adattamento? Si parlerà dell'allenatore, non si sa, perché l'allenatore il prossimo anno non sapremo chi sia. E Tudor è andato alla Lazio. Quelli che avevano il barlume di speranza di dire Tudor verrà a Napoli sono stati sfanculati. Lo Tito ha subito chiuso la trattativa per Tudor, a differenza di De Laurentiis. No, facciamo di qua, di là i soldi, però un anno, 3 mesi, 4 mesi. È arrivato lo Tito, Stefano e fine anno, e poi se rimani pure un anno e mezzo sulla panchina della Lazio, non ti preoccupare, perché così si fa, così si fa. Non si sta a guardare il pelo nell'uovo. Se devi comprare, compri se devi comprare. Comunque, queste erano le notizie principali di oggi. Sempre e comunque forza Napoli. Ci vediamo in un prossimo video. Ciao!